ciao amici ben tornati a un altro puntata della reazione dell'americano io sono l'americano mi chiamo franco e oggi farò una canzone di sanremo e sto guardando sanremo al momento andato nella pubblicità solo ho visto un artista finora a che cosa allora che è piaciuto molto sono andato in pubblicità sono pensato registrerò e guarderò dopo il resto del sanremo zitti buoni non l'ho sentito a sanremo nemmeno sapevo che hanno fatto due canzoni l'ho capito che qualcuno me l'ha fatto sapere zitti buoni era fatto lo volevo sentire non lo potevo trovare finalmente l'ho trovato e ce l'ho qui solo sentiamo insieme per la prima volta vediamo come la fanno qui a sanremo moneskin zitti e buoni loro non sanno di che parlo vestiti sporchi fra di fatto giallo di siga fra le dita io con la sigla camminando scusami ma ci credo tanto che posso fare questo salto anche se la strada è insolita questo ora mi sto allenando buonasera signori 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 mi conviene toccarsi i coglioni e mi conviene stare zitti e buoni qui la gente è strana tipo spacciatori troppe notti stavo chiuso fuori e non li prendo a calci sti portoni sguardo in alto tipo scalatori quindi scusa mamma se sto sempre fuori ma sono fuori di cazzo ma li racco da loro e tu sei fuori di la musica sembra molto più piena c'è più più alto livello penso maybe che io non la vedo non giù al video forse da usare l'orchestra un'altra volta spero di sì voglio vedere dove ci porta l'orchestra c'è qualcosa che l'orchestra fa riembre la canzone e la canzone già era completa e come quando si mette sul arano al sunday quel gelato con le banana arano se le vendete qui o quelle banana scusa il gelato ci mettono la ciliegia in su il gelato già perfetto con la ciliegia in su è ancora più bello questa cosa sta succedere qui spero non sono sicuro che non le vedo and maybe lo stanno suonando differente anyways vediamo ok ok ora c'è credo che l'hanno suonato differente non respira no respira i Fermi la naturale potenza dal punto giusto di vista, nel vento senti le brezze con la lincera alla schiena Ricercherò quell'altezza, se puoi fermarmi ritenta, prova a tagliarmi la testa perché Sono fuori di testa, ma diversi da loro E tu sei fuori di testa, ma diversi da loro Siamo fuori di testa, ma diversi da loro Siamo fuori di testa, ma diversi da loro E' epica Mi manca l'aria Parla Parla, mi manca l'aria Parla Non sai di che cazzo parla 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 Mi manca l'aria Ma sono fuori di testa, ma diversi da loro E tu sei fuori di testa, ma diversi da loro Se qualcuno può trovare il proprio video, lo voglio vedere Like ogni tanto c'è una foto, ma proprio le voglio vedere come sono sul palco Anyways, la finiamo Siamo fuori di testa, ma diversi da loro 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 Wow Wow Ok Ora Stamattina Quello l'avevo registrato ieri sera, prima che andata a letto Vi ho amato Coraline, era grandissimo, grandissimo, con l'orchestra grande E qui con zitti buoni, devo dire il stesso I don't know se voi lo volete pure, ma a me piacesse molto sentire Moneskin registrare qualcosa con l'orchestra Tutto come Metallica ha fatto con il disco S&M Quello fosse qualcosa che piacesse molto I don't know, ancora c'hanno tanto da fare Forse prima che vogliono fare qualcosa di quel genere Forse vogliono avere più testi You know, per avere più scelta di cosa vogliono fare Anyways, amici I don't know che devo dire Wow I don't know, ora c'è I don't know, questo ragazzo con Con un vestito grigio, una maglia bianca Capelle ricci I don't know chi è Ora la vado a sentire But anyways Wow Viva Moneskin Viva Moneskin Woohoo Viva Moneskin Viva Moneskin